Ok, qua concludo questo discorso. La sensazione che effettivamente introdurre queste autorizzazioni anche sul testo citato poi nella pratica porta dei vantaggi. Stessa cosa in modo diverso. Allora, se di questi grafici avete 22, 1, 2, 3, 4, 5, fino ad arrivare a 22, dove ognuno di questi numeri corrisponde a una specifica. Sulle ordinate avete il costo e salta fuori forma crittata. Can I have a kid? Quindi questo cosa ci dice? Escludendo i costi di irritazione. It's like pregnant. Oh, you really keep going. Il costo di computazione e il costo di trasferimento delle I don't think my boyfriend's cat likes me. considerando l'irritazione però
volta prossima facciamo così. Martedì prossimo, quando ci vediamo, concludiamo questa parte con devo fare quegli esercizi che vi dicevo sulla composizione delle autorizzazioni per chiarire meglio quella parte che abbiamo visto a livello teorico. E per oggi io direi che abbiamo visto tutto. Que me ponga algo para que yo empiece a facturar. Porque yo tampoco voy a ir a trabajar en un supermercado, o sea, no hay forma, ¿me entendés? Porque él no me crió para eso.
and record their reaction. His face. Okay, Bubba, let's step it up. Show me the apple. Huh? NANI?! What's the point of anything? Huh? People be like, you always look good. And I... No, God! No, God, please, no! Huh? Man. Immediately no. I'm telling you right now, I seen what I needed to see. Is that him?
Assis. Tic. You're gonna hurt yourself. Did you see that? Where are you going?